Si aprono le gabbie. Partiti. Cavalli della seconda corsa del pomeriggio. La sceriffetta, Meran e Daffodil Bloom. Questi tre hanno deciso di far partenza in maniera piuttosto decisa. In quarta posizione si sistema Midnight Talker. Poi My Life, Holy Sun, che precede peraltro Distant. All'interno troviamo anche Fontebranda, poi con la giubba rossa le Bobacal ed ancora in coda i Zam. Cavalli che affrontano la prima parte della curva e sempre Meran in vantaggio con una lunghezza rispetto alla sceriffetta. Daffodil Bloom rimane acquattato in terza posizione, avvicinato all'esterno da Midnight Talker che ovviamente è a contatto dietro i primi, dietro a loro troviamo anche My Life, Holy Sun, Distant, Fontebranda, le Bobacal ed ancora in coda troviamo i Zam. Siamo addirittura d'arrivo, si comincia a far sul serio con Meran che ha dato la prima scossa importante alla corsa. La sceriffetta è sotto frusta, Daffodil Bloom ha il problema di reperire lo spazio, Midnight Talker dopo un primo strappo è rimasto un filino là in questa fase. In quinta posizione c'è anche My Life, prova Holy Sun con la sceriffetta che reitera l'attacco a Meran e adesso passa in leggero vantaggio. I due che si staccano in lotta, Daffodil Bloom ha trovato lo spazio, la sceriffetta, Daffodil Bloom e My Life, tre cavalli che vanno a lottare. My Life che mette tutti d'accordo battendo Daffodil Bloom e la sceriffetta. Prestazione importante da parte di My Life, la femmina da Havana Gold che continua con la sua striscia positiva. Quinta affermazione in sette corse disputate con altri due piazzamenti all'attivo. Non è mai uscita dal marcatore, giunge a Roma e colpisce duro battendo Daffodil Bloom e poi la sceriffetta, quarta di rincorsa Fontebranda. Dal punto di vista numerico 6 al primo, 3 al secondo e poi 7 al terzo. My Life aveva in sella Gabriele Cannarella, per il training di Carmelo Bottone i colori di Aurelio Golino. Da Capannelle per la seconda è tutto.